Roberto ha preparato... Ci siamo? Siamo pronti? Siamo pronti? Vi ha scudetto tutto azzurro! Avevo un sogno dentro il cuore e solo adesso è realtà È ritornato lo scudetto che abbiamo vinto tanti anni fa Sono felice più di allora, poi scendo in piazza A festeggiare Azzurro, questo strutturetto è tutto azzurro È bello per me Mi accorgo di questa squadra di sicurea Meglio che c'è E allora diciamo grazie al presidente Al nostro allenatore Ma il grazie è più caloroso È il più festoso ai calciatori Azzurro Azzurro Tutti i quartieri sono azzurri e belli di avere Sliccioni, mille panchiere, tricolori appesi perché Spalletti ci ha regalato questo sogno immenso Ma il grazie è più caloroso E più festoso è più festoso ai calciatori Ma forza Napoli, sempre forza Napoli Chiudiamo con una notizia La Juventus ha perso in casa 0-1 Milan Alla prossima, grazie, grazie, grazie a voi Grazie a tutti